Mi sparassi coroncina per l'elicottero Fuoco autorizzato su tutti i bersagli Siamo in discesa nell'area operativa L'ho trovato anch'io Eeeh Un corpo Eh ma il fatto che ha mandato confine Questa è quindici lui fino al piano Venta Eeeh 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 Il C4 però Parco 2 C'ho uno sotto raga C'ho uno sotto Ho sentito il tesco che è suonato la porta Eeeh Eeeh no c'è altra gente sotto comunque C'è un team occhio Eeeh Eeeh Hanno conciato per le feste il vostro compagno Lo rispediamo alla base Ragazzi non lo vincerò Mai il culo vado con queste armi Mai Ah beh i soldi ce l'abbiamo Tutto il piano in cui eravamo prima Da cui siamo in scesi Ah Fammi tirare il cazzo Cazzo in arrivo Cazzo in arrivo Cazzo in arrivo Cazzo in arrivo Mi serve a qualcuno Cosa mangi ti tesco? Non ce ne ho Mmm Abbiamo i soldi eh? Sì Prenderei più che altro per le classi Mi servono anche subito i miei soldi? Sì Arrivo Ciao Fara Io non lo sento Sei appena entrato Dove li lasciati più poi i tuoi soldi? Li ho presi io Ah ok, arrivo Ciao Lori Mi avanza qualche cosa qui Allora lancio Bam Giro di piastre Uno Voi quante ne avete? Dicino tre Dicino tre Finitesco Uapi nemico in volo Bruto assassino eh Ok Uapi nemico in volo Uapi nemico in volo Oh Che cazzo c'è? L'uavi avanzato raga Non... Se vi muovete... Vabbè se avete assassino vi vedono dal principio Se non avete assassino state fermi Con l'uavi avanzato vi vedono eh Quindi continuate sempre a muovermi Va bene danniamo Se prendiamo l'elicottero io prendrei anche l'affare degli sconti Ok Vediamo a che piano è Eh In cima al dito ci vado io Ok Ok No Ma penso... Qua penso già... Inizio partita Eh ma ce l'hanno portato loro l'elicottero Perché di solito è qua Vado di qua Ah è vero Faccio il passeggero Venite a prendere Porta superare a bersaglio Non ti resta molto Bello Mi casa Vado tranquillo Fred ti prego agli elicotteri Ti scongiuro Agli elicotteri? Agli elicotteri Agli elicotteri Agli alberi Agli alberi Contratto completato Il pagamento è stato augurizzato C'è con un bombardamento raga Oh Tenete 4000 Solo un... Andiamo al centro safe Eh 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 Aspetta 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 Lancio Due casse Due casse Due casse aspetta Eh sì A me sì No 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 scendi scendi Fred Andiamo in sta casatina qua E aspettiamo che arrivino i bastardi Team nemico vi sta in sequenza Anche io sono sul tetto stranato Guardate quell'edificio la Se c'è qualcuno Ricevuto Eccoli i fanci Sono dal lancio Sono dal lancio raga Uno a terra Due a terra Il bombardamento eh Ah no non serve Non so Sono tirati su Sono tirati su Sono tirati su Uno lì Uno a terra Uno è qua dai boiler eh E' qua E' qua dietro qua Dietro qua raga Ce lo facciamo easy A terra Fatto Manca qualcun altro? Non sto capendo Io una si Tesco No Mi ho confermato Io due a terra erano andati Sì Eh ma Uno è scappato di là eh Ah è giusto a scappare? No porco due Sì sì Ah io due allora ci sta ci sta La zona si stringe mettetevi in salvo Elicottero Elicotterino Non c'ho più munizioni Non c'ho più munizioni a salto Tieni tieni tesco Fermo Prendete Passi le munizioni qua Pippo se vuole Mh Avanzio Vai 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 Militari Ok dai bunker Andiamo in questi qua più esterni se mai Così poi se si chiude fino in alto verso qua e risaliamo Cos'è per rumore? No, l'ho compito Si tirano Oh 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 I'è lì? L'ho andiamo In là in là Seguiamo il piano Allora se andiamo qua Ma quelli del missile erano quelli là Non ho capito Ok l'ho visto Occhio raga stanno un cecchino Senti Occhio a dove spari A terra A terra uno Mi sto spostando io Volete pusharli questi? Non ancora Ok Come ci muoviamo? No no Ok ok Temporeggiamo allora Io copro dietro Eh ma anche se fosse frea si ritira in sua vicenda Eh ma finiscono le piastre Era questo il bumper vero? In movimento Non lo vediamo più da qua Esatto quello più a sinistra ancora È scuro? No non sono sicuro No si sono sicuro 100% Infatti è coperto da qua Non si vede Questo bunker qua mi sa che c'è una stanzettina sulla sinistra Per andare lì a sgamo Sì ma adesso non sono sicuro io eh Beh belino C'è una marea sta fanzettina No sei un gatto Sei un topo in drapola Come? Eh saldi Qui c'è un venditore Fermativo Se serve Eliminare quelli lì Allora qua c'è la gente dello shop Qui c'è un venditore Se serve Eh se vedete raga Piano piano ci avviciniamo E vediamo un po' come la situa Possiamo salire qua sopra Siamo tipo in head glitch Uno qua E uno qua In movimento Siamo scoperti una marea Vabbè da dietro è normale Non si ha mai coperto Avanzio Devo fare il giro da destra Proviamo Però c'è un punto in cui siamo sicuramente scoperti rispetto a loro però proprio Sono sempre là Sono sempre là Eh sono là fre Sono nascosti Una terra attraverso voratesco Ora ora via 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 Come dei gattini Bravissimo Bella Un'altra terra Usciamo Eh aspetta Aspetta eh Alleato in arrivo Ok uno eliminato Ok io copro il lato davanti Entrate da dietro voi se volete Ok si sta incoprendo da dietro Ancora graffolo il nemico Al riparo Ancora graffolo a me A me A me per me Ok pippo Oh c'ho fre Eh bro Non posso salvarti Uno a terra tesco Uno a terra Mi manca un altro tesco In movimento Te lo trovi dall'altro posto rispetto al tuo A terra un altro Puscia puscia cattivo Bravissimo Bravo bravo Sì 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 tranquillamente E' tutto te tesco Dammi soldi tesco Già Dammi Mille e cinque Il cento cinquanta ti danno Zero kill Incredibile Vieni Partita maledetta Te muoio C'è sta che stia qua Scendano di nuovo qua E quindi Prendiamo la doccia Sto posto Io ti aspetto qua Broncina qua sopra No è sotto Ti tiro su pippa E' super aperto sto Sto cazzo di shop Se muoio Stanno sparando la broncina Vero? Vai Stanno sparando qua Questo shop Muovo la torre E' vero? Non è una brutta idea La torretta Poi c'è una cosa che mi casa Freo la torretta Qua c'è di tutto Arriva Arriva Un quad da là Veicolo nemico Non capisco dove stia andando Contatto Sto andando qua al shop Non capisco Il quad da Sta girando come un pazzo In alto basta Non gli sparo più tanto E' inutile Io raga Temporeggerei qua Posso un po'? Mi arriva da dietro Freo? Guarda un po'? Se riesce C'è il pila No niente Tornato indietro Vero ma vieni qua con noi Arrivo Fucile d'assalto Mitraglietta Eh potrei prendere il posto Quanto gira quello là Fra Sta girando come un matto Quanto roba c'è qua raga Volendo possiamo stare qua Così se ci mandano a terra Ci riforniamo da qua Eccolo là Sta tornando Sta tornando Il pazzo Freo E' un pazzo Cosa ha fatto Valentino Qua comunque due casse raga E' un lanciatore qui E' allora la c'è gente raga Dio santo ha tolto la mira Mi sa là Eccolo là Sì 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 Distantissimi eh Lasciate perdere Eh no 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 Non ce l'ho neanche provato Secondo me tanto vale stare in questo C'è mica qualche cazzo di cosa per terra Tipo le sem- le clamor Lancio Lui La mettere dietro Niente Ragazzi lancio lì eh Dov'è? Ah dallo shop là Che pazzi sti qua che hanno chiesto Il lancio ora E' rientrato uno Ci sta ci sta C'è un altro pazzo qua dietro No è sempre lui secondo me Fre ma potete metterla più avanti La torrettina a scudo Tipo qua È sceso Era limite mappa è sceso Vogliamo andare a farcelo La c'è uno A terra Eliminato Dal monte Dal monte Tesco viene a coprire Chiudi la porta Chi la porta Rianimami Rianimami Arrivano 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 Aria sgombrata Gas in arrivo Buona sicura riposizionaria Capri dietro il tesco E' coperto davanti Avete un lancio D'equipaggiamento in arrivo Ma a chi sparano scusami Non hai idea Madonna quanti lanci Fre ci stanno fightando Tesco Eh io li andrei a fare Sono sopra però Il problema è che No lasciamo perdere Lado c'è C'è uno dal lancio Puoi spostarti ora Tesco gli anticipiamo No Lascia gente Così tanta gente Fre mai vista Presente davanti a noi Tesco Dove c'è il blu Perfetto terreno Kilo Eccolo la Dietro al lancio a razzi A quella specie di car armato Eh ma Lascia stare il cecchino Prenditi un'arma veloce Sì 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 Qua siamo morti Tesco lo sai Eh Fre dobbiamo avanzare Ci sono quelli lì che ci aspettano Questi qua dietro Che ci aspettano Eh ma c'abbiamo gente Da sinistra Sopra proprio C'hai il coso Tesco Guarda un po' Cosa? C'hai il cardio Cosa segna? No non me li da Oh prossimo bunker Ok dai Pensavo che andasse peggio Nestamente Eh sarebbe qui dentro Fre occhio In attimo In attimo Nada Libero Ottimo C'è qua Sono in safe Fre E' tanta roba Però secondo me no Si Perfetto Fre Perfetto Siamo ancora in safe Ottimo Qua caserebbe Che uno vada sopra E uno rimane sotto Quello che è tosta Da dietro Dove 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 Bravo Bravissimo Gente sicura da quel bunker Comunque io mi alzerei la posizione il più possibile Siamo messi benissimo qua dentro Eh ma io rimarri qua anche alla prossima safe Eh si te se li sei safe davvero Occhio Oh c'è uno Ok ti mani in tanto Eh bro come faccio Siamo nella zona sicura Occhio ai nemici Occhio a quel muretto tesco Il movimento Si stacca E bisogna entrare lì eh Occhio tesco a stare così fermo eh Piuttosto muoviti Con l'arma a contatta Eh si Però lì dietro Ah a parte che È proprio fuori È appena fuori safe Lì forse Siamo messi bene di nuovo Sì sì C'è Siamo messi dentro Occhio poi un passo avanti Eh si si dammi i soldi Cazzia Qua dobbiamo muoverci Fre Dentro quel bunker è safe Sì dentro quel bunker Mi dirigo qui Eh Avanza Avanza Fre Sì in avvicinamento Dietro al mercato c'è uno eh Stiamo fightando tra di loro Stai buono Fre Qua siamo in safe Stai bello sdraiato tranquillo Sono qua Da qua si arrivano In movimento Una terra Sono là tesco E non c'è il cecchino Sono là dietro In movimento Eh Un'altra terra Ok Sono là dietro Fre Una sinistra c'è ancora tesco eh Eh Stai a fare una nuova terza di lì Fate con la sinistra Sono là dietro Una là dietro La dietro uno eh In movimento Restano solo cinque Finisci il lavoro Vinciamo noi tesco Mantieni la posizione Il più possibile Sono là dietro Tutti là dietro Sono loro Dove? Siamo due contro Tre Sono là dietro Tutti là dietro Fre Mantieni la posizione Bravo Uno eliminato Madato Uno scorazzato là dietro Due là sono là dietro Tesco No no Non invadere Tesco Non invadere Paraella Bravi ragazzi Bravissimi Bella partita Abbiamo fatto Sì Perfetta Eh Peccato per Pippo Che noia Non mi fa vedere Il menù con le kill Aspetta A te la fa vedere No Per il momento no Ora si 18 kill Onesto Bello Bella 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 Partita Ciao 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 Ciao